Grazie Muoviti, muoviti Vai subito adesso Bracciagambe Muoviti, muoviti Su le braccia Bracciagambe Bracciagambe Aspetta Esci subito Sulla guardia Sulla guardia che stanno bene Forza Adil controlla e rienta Bracciagambe Alza la guardia Vai là Alza la guardia Adil Adil in uscita Sulla guardia Stanno bene così Adil Controlla e rienta Controlla e rienta E finisci con le braccia Ancora via Oh E' più lungo Spostati da destra a sinistra Sulla guardia Più colpi Adil Più colpi con le braccia Sulla guardia Sulla guardia Adil Adil Due o tre diretti Finisci con lo chicco Adil Due o tre diretti Finisci con lo chicco Forza Non in colpo solo Via Occhio Bravo Dai adil Sulla guardia Forza Dai adil Dai adil Dai dentro Bravo cinotte Dai Su ste braccia Dai che si trova su ste braccia Vieni combinato a gettare Accorcia la distanza Sulla stessa Dai forza E gambe E gambe E gambe Vai oh Tirare su Forza Forza Vai Tira fuori del carattere Adil Forza Ce la puoi fare Adil Forza Diretto destra e cinotte Oh Tira fuori i coglioni dai Forza Adil Forza Adil Forza Adil Vai Adil Convinto Oh Bravo Adil Adil Con la testa Adil Concentrato E gambe E gambe Sei bravo Così E gambe Adil Spassate del lato Spassate del lato E gambe E gambe Sei Ancora Adil Tira su sta guardia Vai Adil Tira su sta guardia che fa bene Già che ti ha sentito Adil Vai sei E braccia Adil Adil Su le braccia Forza che ti ha sentito Vai Adil E gambe E gambe Adil E gambe E gambe Combina o braccia a gambe Adil Tira sulla guardia Braccia a gambe Adil Braccia a gambe Adil Braccia a gambe Adil Adil Braccia a gambe Finisci con lo kick Inizia tu Inizia tu Forza Dai Adil Dai Adil Subito Comincia tu Adil Adil Finisla dai Adil Comincia tu Dai che ci ha fatto Forza Bravo Gambe Adil Finisci Paghi Grazie Guarda tu Bravo Gambe finisci Bravo Bravo E finisci con le gambe Dai Achille Dai Achille Forza Achille Se E braccia E gambe Se Più convinto Finisci con il destro Se Via Bravo Bravo Ancora vai tu Dai Achille vai tu Se Bravo Bravo Grazie